In diesem Video erkläre ich euch, wie regelmäßige und unregelmäßige Verben konjugiert werden. Im Italienischen erkennt man an der Endung des Verbs, um welche Person es sich handelt. Aus diesem Grund ist es nicht nötig, wie im Deutschen die Subjektpronomen anzugeben. Konjugation der regelmäßigen Verben. Regelmäßige Verben enden mit ARE, ERE und IRRE. Der Wortstamm wird behalten. Wenn es mit ARE endet, verändert sich das in O, I, A, IAMO, ATE, ANO. Wenn es mit ERE endet, mit O, I, E, IAMO, ETE, ONO. Wenn es mit IRRE endet, O, I, E, IAMO, ITE, ONO. Tre pespile. Lavorare. Io lavoro, tu lavori, lui, lei lavora, noi lavoriamo, voi lavorate, loro lavorano. Leggere. Io leggo, tu leggi, lui, lei legge, noi leggiamo, voi leggete, loro leggono. Dormire. Io dormo, tu dormi, lui, lei dorme, noi dormiamo, voi dormite, loro dormono. Verben auf CARE und GARE. Diese Art von Verben behält den CARE-LORD und den G-LORD. Um diese LAUTE beizubehalten, muss man in der ersten Person Singular und in der zweiten Person Plural ein H einfügen. Zum Beispiel mancare. Io manco, tu manchi, lui, lei manca, noi manchiamo, voi mancate, loro mancano. Pagare. Pagare. Io pago, tu paghi, lui lei paga, noi pagiamo, voi pagate, loro pagano. Wenn du mehr über die Aussprache erfahren möchtest, klicke oben rechts auf das I. Verben auf IRRE mit Stammerweiterung auf ISCH. Mache Verben auf IRRE haben eine Stammerweiterung in allen drei Formen des Singulars und in der dritten Form des Plurals. Io capisco, tu capisci, lui lei capisce, noi capiamo, voi capite, loro capiscono. Konjugation der unregelmäßigen Verben. Leider muss man die unregelmäßigen Verben auswendig lernen, dass sie nicht die üblichen Regeln der regelmäßigen Verben folgen. Aus diesem Grund habe ich die meistverwendeten unregelmäßigen Verben aufgeschrieben. Andare. Io vado, tu vai, lui lei va, noi andiamo, voi andate, loro vanno. Dare. Io do, tu dai, lui lei da, noi andiamo, voi date, loro danno. Dire. Io dico, tu dici, lui lei dice, noi diciamo, voi dicete, loro dicono. Venire. Io vengo, tu vieni, lui lei viene, noi veniamo, voi venite, loro vengono. Bere. Io bevo, tu bevi, lui lei beve, noi beviamo, voi bevete, loro bevono. Sapere. Io so, tu sai, lui lei sa, noi sappiamo, voi sapete, loro sanno. Uscire. Io esco, tu esci, lui lei esce, noi usciamo, voi uscite, loro escono. Fare. Io faccio, tu fai, lui lei fa, noi facciamo, voi fate, loro fanno. Stare. Io sto, tu stai, lui lei sta, noi stiamo, voi state, loro stanno. Ciao, ciao.